Gioca una pisciata Gioca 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 Grazie a tutti. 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 Almeno ho fatto un po' di sterrato. Almeno ho fatto un po' di sterrato. Ok? Grazie a tutti. E' un po' di sterrato. E' un po' di sterrato. E' un po' di sterrato. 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 E' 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 un po' diterrato. Le ho già preso. E' un po' di sterrato. E' un po' di sterrato. E' un po' di sterrato. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In questi giorni ha fatto qualcosa qua perché sono troppe vie chiuse, hai visto che era bagnato anche... Ho fatto qualche temporale, è incazzato... Che cosa deve aver fatto? No, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.